L'armonia romana tra Lega e Movimento 5 Stelle non sembra avere alcun effetto sulla politica veneta, dove tra Carroccio e Pentastellati l'atmosfera è tutt'altro che distesa. Durissimo il commento del capogruppo grillino a Palazzo Ferrofini Jacopo Berti sulla vicenda dell'inno veneto. La proposta di modifica allo statuto non è passata per un solo voto a causa delle divisioni interne alla maggioranza, con Forza Italia e Fratelli d'Italia perplessi di fronte all'idea identitaria di un inno regionale. L'ennesima baggianata purtroppo che porta in aula questa giunta è la cosa assurda, allucinante, che poi non hanno nemmeno i voti necessari per approvarsela. Questo purtroppo è l'ennesima dimostrazione di giornate e di denaro buttato via qui in Consiglio regionale, perché al posto che affrontare temi fondamentali e importanti come la sanità veneta, come la riduzione delle tasse, come il nostro territorio, purtroppo vediamo che vengono portati avanti dalla giunta regionale leghista. Lega e Lista Zaia difendono invece a spada tratta la proposta di un inno veneto e promettono che la questione non finirà qui. Sicuramente magari l'inno veneto può non essere considerato una priorità, però noi veneti e appunto noi Lega e Lista Zaia in Consiglio regionale Veneto questa cosa ce l'abbiamo dentro e sicuramente non può togliersela nessuno. A chi ci accusa di aver perso tempo e denaro ricordiamo che si trattava di una proposta a costo zero, fa presente il leghista Alberto Semenzato, e se la discussione si è protratta a lungo è stato solo per la quantità spropositata di emendamenti inutili presentati dalle opposizioni. Poteva essere trovata una mediazione magari sull'inno, che poteva benissimo essere la canzone del Piave, degli Alpini, purtroppo è andata a finire così, ma credo ci sarà una nuova proposta con un PDL ad hoc.